Vengo subito. Levi la testa. Ma che... La testa! Ma che fai? Non mi fai Un scendere a momento, me! do il contratto a mia figlia e vengo. Ma come dal contratto a tua figlia? Ma dove siamo? A casa mia, vengo subito! Carletti! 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 Ho detto che vengo subito, aspetti lì, non si muova. Vieni tu subito! Ciao Mary. Papà, tu qui a Roma? Sì. Open the door, dear. Ehi, Nicola, che bella sorpresa. Ma come mai? Te ne ha dato il congedo? E adesso devo andare. Ma caro, prima mangi un boccone, no? E un boccone, e come faccio con quel maledetto maresciallo che mi viene sempre appresso? Un maresciallo! E come ha fatto? Beh, s'accomodi, venga avanti. Mi dice... Maresciallo. Ma maresciallo, si sente male? Lo so, 3 piani, apposta non ho detto salire maresciallo, perché lo sapevo che non c'era l'ascensore. Invece il maresciallo è voluto venire lo stesso per conoscervi. Fate benissimo, grazie Mia maresciallo. moglie, mia figlia la conosce e questo è il più piccolo, ecco qua. Saluti il maresciallo? Ai significa salve. Allora, vuoi dici qualche cosa, maresciallo? Sì. Sì, che cosa vuole prendere? Ah, vuole prendere un liquore. Ah, certo, subito. Lui voglio prendere, signora. Il maresciallo non fa un passo senza di me, si è affezionato. Allora, il maresciallo resta a pranzo con noi. Grazie. Come grazie? Ma perché? Scusi, tanto il tassì lo pago io. Ci mancherebbe che lo dovessi pagare io. Signora, la ringrazio molto. Ma perché? Dobbiamo andare. Ci aspetta il camion. Come? Non si può. Servizio di disciplina. Via, basta. Mangiamo in caserma. Ma che mangiamo in caserma? Ormai ci siamo. Ma... Non mi mette le mani addosso! Ti vado sotto processo, eh? Oh, mi scusi, signora. Maresciallo. Mr. Harrison, scusi una telefonata per me. No, quelli in fondo a destra. Vengo subito. Carletti! 2 minutes, you'll make one telephone call and that's all. Ma che cavolo dici? Scusi, maresciallo, stava pensando in inglese. Non si preoccupi. Non è guarda, questione di lei una si siede telefonata qua. a 10. Guardi, lei Signora. si siedi, io le do un bellissimo piatto di spaghetti. Grazie. Guarda, lei vedrà che questo è magnifico, l'ho fatto io, sa? No. Questo non è mica lo spaghetti che lei la prende al rancio, eh? Grazie, signora, guardi. In Italia abbiamo la mensa sottufficiali. Modestamente, vero? Ma lei Non so in vuole- America. Lei non vuole mettermi questi spaghetti qui, che è Grazie. casalingo con Dio, quella della thank you. mensa, no? Ma- Senti che profumo, maresciallo. Veramente Signora, guardi, la buoni, prego. eh? Ma su, maresciallo, lo prego. L'assaggi Signora, non soltanto. posso, ecco. Ho mangiato io. Ha mangiato. Allora le preparo un buon caffè. Lei aspetta un momento e lei vedrà che io preparo un Ma- ottimo. Certamente, il contratto glielo mando. Come dice, parte? Parte. Buon viaggio, Mr. Harrison. Mi scusi, ho dovuto parlare col mio rappresentante. Ora posso accompagnarla. Grazie. Va a casa? No, a Piazza San Pietro in Montorio. Spero di vedere papà. Mi ha telefonato che si troverà lì verso le 2 e poi dovrà ripartire subito con dei camion. Maresciallo? Ah, ecco. Ma perché le copie? Non sono più buoni? No, non lo so se sono buoni, ma... Ma io... No, li ho coperti perché l'aria li secca. Lo spaghetto non ragione, deve maresciallo. prendere aria. Certo. Un cucchiaino solo, maresciallo. T'ho detto dammi il fucile. Maresciallo, sono pronto. Finalmente. Ma che dica il caffè? Ha mangiato? Gli do il No, caffè, no, no? ho mangiato. Prego, non ho mangiato qui. Ho mangiato in latteria un caffè latte con una pastarella. Che neanche ho digerito. Me ne sono Fatto accorto. le schiate? Ho mangiato il caffè latte col maritozzo. Sì, aspetti, sì. E allora Via. si pulisca, maresciallo. Perché? Non Sono possiamo sporco? mica andare così. Dove? Dove Ecco sono qui. sporco? Sì. Sì. Ah? Ha visto? Maritozzo col sugo. Strano, non capisco. Beh,
Ah sì, la marmellata di Visciole. visciole. Di visciole. Ho capito. Ma insomma stiamo controllando qui che cosa mangiano i marescialli? Vogliamo andare via? Aspetta. Rispetti per l'America, signora. Aspetta. Via, 1, 2, 3, andiamo. Buongiorno. Mi dispiace molto farlo aspettare. Non si preoccupi, sarà un piacere conoscere suo padre. Scusi, capitano, pensa che peserà molto? Ma speriamo di no, signorina, altrimenti sarò costretto ad andarmene e a lasciarli qui. Poi quello che succede, succede. Ah, ecco papà. Oh, finalmente. Maresciallo, guardi, mi lasci a Roma, la prego. Io devo andare a Milano. Ma... Presto, via! Testa bene. Ma allora ce l'avete Andiamo. tutti con Carletti, non è mica giusto, però. Avanti. Mister Harrison. Mister che? Mister Harrison! Beh, e chi sarebbe? Su, cammina. Ma maresciallo, sono 1800 lire. E che lo vuoi da me? E chi me deve dare? Da quello che ti ha preso, da quel soldato... Ma quello se n'è ido. vabbè, ma io non pago perché... Permette, senza offendere? Ma che... Maresciallo! Un momento. Mi spieghi! Un momento. Allora prendi il primo treno, eh? Stasera a casa!